Oggi è il giorno della commemorazione dei defunti, la messa dell'arcivescovo, il cardinale Montenegro, al sacrario dei caduti, a Bonamorone. Noi ricordiamo i nostri defunti e diciamo loro la gratitudine e li raccomandiamo al Signore, ma ci sono tanti di cui nessuno si ricorda e noi come credenti dobbiamo metterli anche tra le nostre braccia per presentarla al Signore. E dicevo, tra questi dobbiamo ricordare le persone dimenticate e in modo particolare, visto che succede nelle nostre acque, nelle nostre terre, anche gli immigrati. La speranza cristiana si fonda su Cristo e Cristo non ci può deludere. Le nostre speranze hanno sempre un ma e un se. Sì, però, mentre il cristiano, sapendo che c'è Cristo, che è luce, che è verità e vita, allora sa che quella speranza non è un'illusione, è una realtà. Noi purtroppo siamo abituati a guardare tutte le pozzanghere, ci stanchiamo, perdiamo vitalità e diventiamo pessimisti. Guardare il cielo è credere in qualcosa di bello e di grande verso il quale siamo diretti. E il cielo ci fa capire l'importanza e la bellezza della terra, che non è una gabbia, è un dono. Queste sono giornate particolari in cui ciascuno di noi fa i conti con se stesso, come si dice, e soprattutto è anche l'occasione in maniera anche emblematica per portare dei fiori a dei defunti che in qualche modo hanno un elemento di significato per l'intera collettività. Ieri per esempio alle vittime di Marcinelle, questi due agrigentini che 60 anni fa morirono nella tragedia in quella miniera belga di Marcinelle, che sono tumulati nel cimitero di Montaperto, o anche un fiore deposto a questo fotografo grandioso come Arthur Patten, che si trova a terra a Montaperto e non ha un solo fiore, quindi il comune ha voluto portare un fiore. Stamattina lo facciamo con un personaggio che per Agrigento ha un valore veramente emblematico, e cioè Hardcastle, questo inglese illuminato che ad Agrigento ha dato tanto e non ha eredi e quindi non ha parenti. I suoi parenti sono gli agrigentini e la municipalità tutta che si ricorda di quest'uomo.